my friends. Today I'm with Chiara. She's a basketball player. Yes. Yes, basketball player. She's Italian. And what happened? Che cosa è successo? Così lo raccontiamo. Allora, attualmente... She's talking about her low back pain. We will make an ASMR treatment. I will try to talk less as possible. But she has a low back pain with sciatic pain too. So let's watch together. Enjoy the video. Yes. It's the first time. Paura? No, facciamo la tecnica poi vediamo. Ok. Bene, firma così, non fa male nulla, eh? Nothing is painful, just relax. Bene, perfetto. Ok, porca bella. Ci siamo? Ok, sì. Non fa male, visto? No. Benissimo. Ok, resta rilassatissima. Brava, lascia cadere la testa, abbandonati, ti tengo io, più rilassata che puoi, morbida, morbida. Brava, perfetto, finito. Abbandona. Brava. Eccoti qua. Questa era un pochino più forte. Ok. Lascia cadere le gambe. Drop your legs, bravissima. Ok, inspira e fuori gli occhi. Brava, abbandona. Brava. Ci siamo? Sì. Perfetto. Lascia cadere le gambe, abbandonati, morbida, brava, rilassa. Ok. Ci siamo. Non ti preoccupare, non mi dai fastidio. You don't bother me, just relax. Ok, morbida, inspira. Breathe out. Ok, perfetto. Good. Ok, relax. Perfetto. Good. Esplode we burst the shoulder, yes, everything. Rilassatissima, brava, morbida, brava. Perfetto. E adesso rilassa la testa, brava, perfetto, tu rilassati, bene così, non ti preoccupare, abbandona la testa di più, brava, finito, morbida, brava, fatto. I'm gonna approach the first vertebra, now relax please, ok, more relaxed, yes, wonderful. Siamo? Sì, ci sono. Ok. Bravissima. Drop your head. Perfect. Brava. Ci sei? Lascia cadere le gambe, fuori dal lettino, brava, perfetto. Drop your legs, good. We heard that, yes. Ok, lascia cadere le gambe, brava. Good.
ok? Ci siamo? Bene, pancia in su e ci riposiamo. Lascia cadere la testa. Brava, perfetto. Brava, ottimo. Non è facile. Pronti? Same way, relax, ok. Brava, lascia cadere la testa, bravissima, ferma. Ok, wonderful. Ci siamo? Ci siamo. Bene. Ok. Good. Breathe in, okay, and breathe out. Good. Be ready. Yes. And the other one, be ready. Yes, that one was powerful. Very good. A tough hip. Perfect. Ok, come a little more upward. Lascia le mani. Brava. Again. Go downward, yes. Don't grab the edge. Important. Relax. Okay. Perfect. Yes. Take a moment to recover, ok? Riprendiamoci un attimo. Ok. Open a little your mouth. Ok, relax now. Perfect. Bassa little, don't worry. Yes. Little more. Ok, ci siamo? Un po' di fastidio qua. Apri poco di più. Lascia rilassata la bocca. Brava. A little more. Ok, good. More relax. Last one, relax. Yes, we got it. Ci siamo? Now release your mouth. Lascia proprio rilassata, brava. Ancora più rilassata, abbandona, questo è più semplice. Abbandona, brava. Perfetto. Ok. Va bene? Ok. Tutto questo lavoro per arrivare a questo. Respira. Fuori l'aria. Brava. Ok. Prima così. Di nuovo, brava. Vai. Ok, bravissima. Morbida. Brava. Oh, wonderful. Ok. E questa era collegata alla mandibola. This was linked to the jaw. Oh, great job. Perfect. Just stand up and stretch a little yourself. How do you feel? What's the feedback? Very well. Come ti sembra? Molto rilassata, snodata soprattutto. Stretched and relaxed, so it's good. What about the low back pain? Come Molto senti? meglio. It's lighter, it's Sì, no. leggero, Avevo bene. fatto, sì, sta meglio. Okay, it's enough. Molto meglio. Let's say goodbye to our friends. Bye bye, ciao! See you one.